La Genesi, parte 2. Il diluvio, la torre e la nuova alleanza. L'umanità dopo Eden. Dopo la cacciata dal giardino, l'uomo ha imparato a coltivare la terra, ma ha dimenticato come coltivare il cuore. La creazione, un tempo armoniosa, ora risuona di clamori, di guerra, di egoismo. Gli uomini si moltiplicano, ma cresce anche la violenza. I campi sono pieni di sangue, le città di orgoglio. Dio guarda la terra. Ciò che aveva chiamato buono, ora è corrotto. L'umanità ha smarrito la voce che la chiamava per nome. Solo il rumore delle ambizioni risuona nel vento. Eppure, in mezzo a quel buio, una luce ancora brilla. Un uomo, semplice, giusto, umile. Il suo nome è Noè. Mentre gli altri ridono del male, lui ascolta il silenzio di Dio. Nel suo cuore, la coscienza non è morta. E Dio lo guarda. E Dio parla. Noè, la terra è piena di violenza. Costruisci per te un'arca, perché voglio ridare al mondo un nuovo inizio. L'ordine divino. Nella notte, Noè solleva lo sguardo verso il cielo. Il vento porta l'odore del legno, della pioggia che ancora non cade. Le stelle sembrano osservare, come testimoni di un mistero che sta per compiersi. Con mani callose, Noè comincia a costruire. Non sa quanto durerà né cosa accadrà. Ma sa una cosa sola: fidarsi di Dio è vivere, dubitare di Lui è perire. Attorno la gente ride. Un'arca nel deserto, un folle che parla con il cielo. Ma Noè non risponde. Ogni colpo di martello è una preghiera, ogni trave inchiodata, un atto di fede. L'arca è la promessa. Gli animali arrivano, a due. Il mondo sembra fermarsi per un attimo, sospeso nel respiro dell'attesa. L'arca è pronta e le nuvole si addensano all'orizzonte. Poi il primo tuono, una goccia, poi un'altra, poi un diluvio. Le acque salgono, la terra si dissolve. Le valli diventano mari, le montagne scompaiono. Ma dentro l'arca regna la pace. Nel cuore di Noè un silenzio profondo. Tutto il mondo fuori sembra morire, ma dentro quelle pareti di legno la speranza respira ancora. Il diluvio universale. L'acqua non è solo distruzione, è purificazione. È il ritorno al principio, quando lo Spirito di Dio aleggiava sulle acque del caos. Il diluvio non è la vendetta di un Dio crudele, ma la sofferenza di un padre che deve rifare ciò che ama. Mentre la pioggia cade per 40 giorni e 40 notti, la terra si purifica dal peccato. È come se il mondo intero facesse penitenza. Nel cuore dell'arca, Noè prega. Non per la propria salvezza, ma per l'umanità perduta. Ogni tuono gli ricorda quanto fragile è la vita e quanto profonda è la misericordia di Dio. L'attesa nel silenzio. Poi, un giorno, la pioggia cessa. Le acque restano, ma il cielo torna sereno. L'arca galleggia, sospesa sul nulla. Noè apre una piccola finestra. Lascia volare un corvo, ma non torna. Poi una colomba, ma anch'essa vaga nel vuoto. Attende ancora, con pazienza. E quando la colomba ritorna, porta nel becco un ramo d'ulivo. Il silenzio si riempie di significato. È il primo respiro della terra che rinasce. Un simbolo eterno. La pace tra Dio e l'uomo può sempre ricominciare. La nuova terra. Le acque si ritirano e l'arca si posa sul monte Ararat. Noè scende, guarda l'orizzonte. La terra è vuota, ma viva. Ogni goccia d'acqua che evapora è un perdono che sale al cielo. Noè costruisce un altare. Offre sacrifici al Signore, non per paura, ma per gratitudine. L'aria profuma di nuovo inizio. E Dio si compiace di quel gesto. Non maledirò mai più la terra per causa dell'uomo. Finché durerà la terra, seme e raccolto, freddo e caldo, estate e inverno, giorno e notte non cesseranno. Il patto dell'arcobaleno. Poi, nel cielo ancora umido, un arco di luce si stende da un orizzonte all'altro. È l'arcobaleno, un ponte tra il divino e l'umano. Dio parla a Noè e ai suoi figli. Questo è il segno della mia alleanza con voi e con ogni essere vivente. Le acque non diventeranno più un diluvio per distruggere la terra. L'arcobaleno non è solo un fenomeno naturale. È il linguaggio del cielo, una promessa che ancora oggi illumina i giorni bui. Ogni volta che un raggio di luce attraversa la pioggia, Dio sembra ripetere al cuore dell'uomo: nonostante tutto, io sono ancora con te. La famiglia di Noè ripopola la terra. I campi rifioriscono, le acque si ritirano nei fiumi, gli animali si moltiplicano. Il mondo sembra di nuovo in pace.
Ma l'uomo, pur salvato, porta ancora dentro di sé l'ombra del proprio orgoglio. E il cielo sa che presto, quella stessa ambizione che costruì l'arca, proverà a costruire una torre. L'orgoglio dell'uomo. Gli anni passano. I figli di Noè si moltiplicano. Le città crescono. Le mani dell'uomo tornano a edificare. Ma nel cuore, lentamente, si risveglia lo stesso antico desiderio. Esser come Dio. Le pianure di Sinar diventano il teatro di un sogno smisurato. Gli uomini dicono tra loro: costruiamo una città e una torre la cui cima tocchi il cielo. Così ci faremo un nome e non saremo dispersi sulla faccia della terra. È la voce dell'orgoglio, travestita da progresso. È la sete di grandezza che dimentica la gratitudine. Le mani si uniscono per costruire, ma non per pregare. Le pietre si innalzano, ma il cuore si allontana. La torre di Babele. La torre cresce. È come una ferita che si apre tra cielo e terra. Gli uomini guardano in alto, non più per cercare Dio, ma per sfidarlo. E Dio guarda gli uomini, non con ira, ma con tristezza. Li vede correre verso la propria rovina, come bambini che giocano con il fuoco del cielo. Ecco, essi sono un solo popolo e parlano una sola lingua. Nulla impedirà loro di fare ciò che si propongono. Confondiamo dunque la loro lingua, perché non comprendano più l'uno la parola dell'altro. Non è punizione. È protezione, perché l'orgoglio, se non viene fermato, distrugge prima di tutto chi lo coltiva. La confusione delle lingue. All'improvviso, un cantiere silenzioso. Le parole non si capiscono più. Un gesto, un suono, e nasce la confusione. Dammi la pietra! Nin? Bala? Non ti comprendo. E i fratelli diventano stranieri. La torre si ferma, come pietra sospesa a metà del cielo. Quel giorno nasce la diversità. Non come maledizione, ma come seme. Dio disperde gli uomini sulla terra perché imparino a conoscersi da lontano, a cercare l'unità non nella superbia, ma nell'amore. La dispersione e la nascita dei popoli. E così nascono le lingue, le culture, le nazioni. La terra si riempie di colori, suoni e canti diversi. Ogni popolo porta nel cuore un frammento del ricordo di Dio, anche se con nomi e storie differenti. Il cielo osserva quel mosaico in espansione. Da un atto di divisione nasce la ricchezza della pluralità. Eppure qualcosa manca ancora. Una voce capace di ricondurre i cuori verso la promessa. Il silenzio prima della chiamata. Passano i secoli. Le grandi torri crollano, i regni nascono e muoiono. Dio tace. Ma il silenzio di Dio non è assenza. È attesa. Come una terra arida che aspetta la pioggia, il mondo attende una parola nuova. Una parola che ricostruisca il ponte tra cielo e terra. E in una terra lontana, tra le tende di un popolo nomade, un uomo sente quella voce. Una voce che non tuona, ma chiama dolcemente. Abramo. Abramo, la nuova chiamata. Abramo alza lo sguardo verso il deserto. Non vede nulla, ma sente tutto. Vattene dalla tua terra, dalla tua patria e dalla casa di tuo padre, verso la terra che io ti indicherò. Farò di te una grande nazione e in te saranno benedette tutte le famiglie della terra. Non c'è mappa, non c'è garanzia, non c'è sicurezza. Solo una voce. E quella voce basta. Abramo parte. Lascia tutto. La casa, gli idoli, le certezze. Ogni passo è un atto di fede. Ogni notte nel deserto, una preghiera silenziosa. Dove gli uomini di Babele volevano salire al cielo, Abramo sceglie di camminare con Dio sulla terra. Non costruisce torri, ma tende. Non innalza pietre, ma speranze. La promessa sotto le stelle. Una notte, Dio conduce Abramo fuori dalla tenda. Il cielo è limpido, costellato di stelle come diamanti. Guarda il cielo e conta le stelle, se riesci a contarle. Così sarà la tua discendenza. Abramo guarda e nel buio del deserto scorge la luce del futuro. Non ha prove, solo fede. Ma quella fede sarà il seme di una nuova alleanza. Il cammino di Dio con l'uomo ricomincia. Non più con un'arca di legno, ma con un cuore che crede. Riflessione finale. Dalle acque al cielo. La Genesi non è solo il racconto dell'origine del mondo. È la mappa del nostro viaggio interiore. Dalle acque del diluvio alla luce dell'arcobaleno, dalla superbia di Babele alla fede di Abramo, l'uomo continua a cadere e a rialzarsi. Ogni volta che il male sembra vincere,
Dio trova un modo per ricominciare. Con Noè salva il mondo. Con Abramo lo riaccende di speranza. L'alleanza non è un patto antico scritto su pietra, ma una fiamma che arde nel cuore di chi crede. E mentre l'umanità si disperde tra 1000 lingue, una sola parola resta eterna. Amore. Nel silenzio della notte, l'arca riposa sulle acque evaporate. La torre rimane incompiuta e Abramo cammina verso un orizzonte che non conosce. Tutto comincia di nuovo. Dalle acque nasce la vita, dalla confusione nasce la fede, dal silenzio nasce la voce di Dio. E quella voce non ha mai smesso di chiamare. Fine. La Genesi, parte 2. Continua in La Genesi, parte 3. Abramo e la promessa, dove la fede si farà cammino e la promessa diventerà alleanza eterna.